A San Feliciano, in Riva Lago, i tanti appassionati del blues e delle sue innumerevoli declinazioni e comistioni con altri generi musicali hanno accorto con grande entusiasmo l'arrivo della band francese dei Dynamics che mescolano con successo soul, reggae, rocksteady e dub. I Dynamics con il loro show hanno testimoniato l'influenza del soul e della black music nella musica giamaicana mixando con gusto old school le moderne tecniche di produzione. Il risultato è profondo, dinamico, caratterizzato da voci potenti e da una molto accattivante presenza scenica. In occasione del Trasimeno Blues hanno interpretato con sorprendente originalità alcuni classici del rock e del soul e presentato in anteprima alcuni brani inediti del loro nuovo album di prossima pubblicazione. Apertura dunque in grande stile per il Festival Itinerante che, come sempre, anche quest'anno farà tappa in diverse località del Trasimeno, alla scoperta di luoghi di grande fascino, siano essi i borghi medievali che si affacciano sul Trasimeno o gli scorci naturalistici che affrono il lago e le sue colline. Apertura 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 Apertura